Di Laura D'Angelo non è più, non è più, mi accontento di una felicità ritagliata e quieta, poco è il sogno, poco il tempo dell'illusione, ora che le stanze sono vuote, sorreggo astento il peso di questo mio corpo che soffre, poco è l'attimo di una felicità così lontana, l'ombra di un breve sogno, sono poche persino le parole non dette.